A mettere per schiacciare le turbe quando molte stelle si sfide da lì, c'è, c'è, e da allora molti perdevano la fede oggi che i sacerdoti sono entrati in un tempo travagliato, potete immaginare tanto a mettere per schiacciare le turbe quando molte stelle si sfide da lì, c'è, c'è, e da allora molti perdevano la fede oggi che i sacerdoti sono entrati in un tempo travagliato, potete immaginare tanto a mettere per schiacciare le turbe quando molte stelle si sfide da lì.